Venete il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta alle donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta alle donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta alle donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta alle donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Glorie al Liquore, al Figlio e allo Spirito Sa-ho. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.